Sancia, curi, a me! Sancia, curi, a me! Sancia, curi, a me! Bravo! Un regalo per Lello! Grazie, maestro! Stai parlando di portare a bottiglia di lavoro per il maestro? E' un regalo che i rubi di montagna fanno al nostro amico Lello, per il suo nomastico, San Raffaele. Grazie per gli auguri! Adesso Codoveo gli canto la nostra canzoncina. Danci auguri a Lello! Danci auguri a Lello! Danci auguri a Lello! Danci auguri a Lello! Bravo Lello! Ok, grazie, ciao Lino, ciao! Ciao, ciao! Ciao, sono Lino! Sono Lino, Lino ci ha abbandonato! Ciao a tutti!